Pomeriggio riservato agli anziani sul miglio San Susifont, Uragano Torto, Tuscania Pal, Pol di Gris, Noncore Ulisse, Terrorcaf, Ucci Charles, Positano Dete In seconda Marlon, Rombo di Cannoni, Urali e Puma di Girifalco Quest'ultimo in un periodo veramente notevole, Marcello Vecchione in sarche, il più gettonato al totalizzatore Mezzo meccanico in movimento Rinuncia a Positano, imitato da Ucci Charles Gli altri bene a rete Galoppa il 6, Terrorcaf Tuscania Pal, la spinge la macchina Va facile al comando con a largo Pol di Gris, l'inserimento di San Susifont A largo parte alla grande Urali Punta in avanti a chiedere strada 200 in 13 e 1 E così Pol di Gris chiede strada a Tuscania Pal L'errore di Urali Cavalli al completamento della piegata Passa Pol di Gris Quarto iniziale violento In 28 e mezzo sul mio E così Pol di Gris, Tuscania, San Susifont Poi Uragano Tor e via via tutti gli altri Cavalli al completamento dei 600 iniziali 600 in 43 e 2 da 1 e 12 E in sofferente la Tuscania Pal deve spostare e si presenta su Pol di Gris Cavalli al completamento del mezzo miglio Mezzo miglio con la Tuscania che sta passando 59 e 3 E di fronte quindi torna al comando La Tuscania Pal Cavalli al completamento del chilometro Allunga e si distende la Nadal Shiba Chilometro in 13 e 4 14 e 1 di frazione Uragano Tor a largo del numero 4 Pol di Gris Cavalli che affrontano la curva finale A largo è anche Puma di Giri Falco che trova un po' di traffico 13 e 7 1, 27 e 1 3 quarti di miglio Scappa via Tuscania Poi uno stoico Uragano Tor Non va in Carburation Puma di Giri Falco Retta d'arrivo Tuscania regge Ma viene via la grande Uragano Tor Ma poi confonde un po' l'andatura A largo Marlon Noemme Marlon Noemme Marlon Marlon Spazia A piacimento E tanto per cambiare Gli altri seminano Come nella Tris E loro raccolgono I fratellini D'Alessandro 1, 56, 8 1, 13 Ancora una pennellata di Vincenzo D'Alessandro Junior Con questo classico Marlon Noemme I colori della Giga Farm Ma in Salchi c'è lui Vincenzo D'Alessandro Junior Per la seconda moneta Poiché sono molto i vicini Attendiamo il giudice d'arrivo Signori No problem, no stress No stress, no problem Vittoria alla grande Con una pennellata Di manine dolci Con questo Marlon Noemme Che ora va in premiazione E poi al microfono Di Emilio Migliaccio Allora Allora Balling